partendo come consuetudine dalla rassegna stampa, i giornali che anche stamattina erano in edicole, quindi andiamo ad analizzare partendo dalla Gazzetta dello Sport, prima pagina, tutto dedicato all'Inter, l'Inter che si trova nella parte destra della classifica al termine della 16ª giornata, che dovrà fare un'ottima seconda fase di stagione se vorrà ritornare in Champions League. Il voto di Manci: se l'Inter va in Champions faccio in bici il cammino di Santiago, quindi possiamo già eventualmente sperare che Mancini non mangi troppo in queste vacanze di Natale, così poi per essere pronto qualora dovesse compiere veramente questa impresa di far arrivare l'Inter in Champions League. Sì, credo fortissimamente nel terzo posto, sono pronto al pellegrinaggio. Tuir mi ha promesso disponibilità per il mercato, vorrei 2 o 3 rinforzi. Mi piace Perisic, aperta e chiusa parentesi, è un giocatore che è dato vicinissimo a Napoli. Sul Cerci ci sono buone possibilità e qui possiamo dire che di fatti l'Inter ha già l'accordo con Alessio Cerci con proprio entourage. Il problema è trovare l'accordo con l'Atletico Madrid, che l'ha pagato non poco dal Torino. Poi di spalla troviamo invece notizie: il Milan con le trequartiste, idea di Inzaghi per il 2015, poi la polemica di casa Juventus, Allegri, Pirlo, decido io, perché logicamente ha fatto non poco clamore la scelta da parte di Allegri di togliere Pirlo dal campo e non Vidal, poi considerando che la Juventus è andata a perdere anche la Supercoppa italiana a Doha contro il Napoli. Quindi Graziano, ripartiamo un po' da quello che riporta la Gazzetta dello Sport. Ma intanto bisogna dire che a Santiago bisogna andare a piedi, non in bicicletta, cominciamo a non barare, quindi gli facciamo gli auguri a Mancini. So che ci sono juventini che sarebbero disposti ad andare a piedi a Lourdes se l'Inter retrocede, quindi potrebbe essere una bella gara sotto Natale per vedere chi la spunterà, insomma. Per quanto riguarda l'Inter, sì, le operazioni di mercato legate a Cerci e Perisic sono interessanti. C'è da dire che Toir deve mettere mano al portafoglio, perché in questo momento la notizia importante potrebbe essere che l'Inter vende prima di comprare e quindi c'è Icardi che è appetito da molte società, soprattutto dall'Atletico, e quindi potrebbero essere brutte notizie per i tifosi interisti se Toir non si deciderà finalmente a tirar fuori un po' di soldi. E vedremo infatti cosa succederà. Tutto sport, Piniglia, Berghessio più Ilicic e vai Toro, quindi addirittura Cairo avrebbe aperto le porte del portafoglio per dotare di Granata di attaccanti dopo l'incredibile scelta estiva di fatto di fare partire sia Cerci Immobile e poi prendere Quagliarella e aggiungiamo anche a Mauri, però logicamente con tutte le problematiche del caso. Cerci, ascoltami, scegli l'Inter, e questo invece il discorso di D'Ambrosio che l'anno scorso dal Torino è arrivato all'Inter. Juventus servono altri Tevez, in effetti nella Juventus sembra segnare soltanto Carlisso Tevez. I bianconeri impegnati nella lotta scudetto e proiettati ottavi di Champions hanno bisogno di assi come la Pasce per reggere il peso della concorrenza. A gennaio ci saranno acquisti, mentre Allegri riflette su cosa hanno funzionato nel finale di Doha. Poi la Sampdoria c'è Gilardino, no, la Fiorentina scusate, c'è Gilardino per Montella, tutti i segreti del Dortmund e dell'Atletico Bilbao. Bologna Pro gioca la storia. Questo anche per segnalare che oggi il campionato di Serie B va in campo a partire dalle ore 12:30 col suo turno prenatalizio, poi nell'arco delle ore 15 tutte le altre gare della giornata cadetta. Tutto sport e logicamente Graziano va sulla Juventus e sul fatto che in casa bianconera serve probabilmente un altro attaccante di peso, perché logicamente Llorente fa un gioco che porta a Tevez a fare molte reti, però Morata non è quel bomber che può entrare e magari fare la differenza quando Tevez magari non potrà essere al 100% della propria forma. Ma soprattutto la Juventus ha un problema che si chiama Giovinco. Sebastian Giovinco ha deciso di non rinnovare, di andare in scadenza a fine anno e di conseguenza la Juventus si trova con un attaccante in meno. Per adesso ha sopperito con Kingsley Coman, ma si cerca di trovare un nuovo acquisto. C'è da notare che la Juventus, se guardiamo dall'estate scorsa, ha avuto in mano 3 attaccanti che sono nel giro della nazionale di Antonio Conte, che sono Manolo Gabbiadini, Zaza e Ciro Immobile. Simone Zaza e Ciro Immobile. Di questi 3 Gabbiadini pare che sia destinato al Napoli, Immobile è già andato al Dortmund e sfiderà la Juventus negli ottavi di finale di Champions League, mentre per Zaza si comincia già a parlare di rinnovo con il Sassuolo. Zaza non è più di proprietà della Juventus, ma c'è una clausola che gli permette di riportare il giocatore per 15 milioni di euro a Torino.
Zaza non è più di proprietà della Juventus, col Sassuolo vuole rinnovare, vuole un aumento di ingaggio e quindi potrebbe tornare a Torino già a gennaio. C'è questa voce che dovremo verificare più avanti. Assolutamente, da segnalare che la Juventus dovrà fare qualche acquisto, si parla di 2 o 3 nomi, si è parlato anche dei possibili ritorni, considerando che Sturaro è di proprietà della Juventus ma gioca nel Genoa, Rugani al 50% con l'Empoli, tornerà a Torino però soltanto a giugno per 4 milioni di euro, Berardi è a metà con la Juventus, potrebbe tornare per 7,5, mentre giustamente hai segnalato te il diritto, diciamo così, di riscatto dalla Juventus per Zaza 15 milioni di euro. Chiudiamo con le prime pagine partendo dal Corriere dello Sport, il giornale romano. De Laurentiis non su ferma, farò un Napoli Colossal, bisognerebbe ricordare però De Laurentiis che ha vinto soltanto la Supercoppa di Lega e non la Champions League. Juventus le rimonte, Pirlo fuori, le spine di Allegri, Inter arriva Podolski, addirittura quindi nuovo acquisto in casa Inter, anche qui i nomi diciamo così accostati alla banda nerazzurra sono veramente tantissimi sotto l'albero natalizio. Mancini punta tedesco, campione del mondo, che ha rotta con l'Arsenal, trattativa addirittura d'arrivo, quindi addirittura sembra Podolski già fatto, ma il Corriere dello Sport direi ci ha abituato molto spesso ai vari articoli stile la notte degli anni 80. Torres c'è l'Atletico, il Milan su destro, Totti scrive per noi sarà l'anno della Roma, Rossi sfida Zole e Zenga per il Cagliari, perché ieri è arrivato l'esonero di Zdenek e Zeman, quindi il Cagliari dovrà decidere adesso se affidare la propria panchina a Delio Rossi, a Gianfranco Zola o a Walter Zenga. Sì, diciamo che a Napoli c'è molto entusiasmo dopo la vittoria di Supercoppa, c'è l'arrivo di Gabbiadini che viene dato ormai per sicuro. Hai accennato tu prima a Perisic, io però credo che Napoli debba rinforzare la difesa perché il Koulibaly visto contro la Juventus è un disastro e già in passato ha dimostrato di non avere la qualità necessaria per giocare in una difesa che vuole ambire ad arrivare ai primi 3 posti. Per quanto riguarda Podolski, è un giocatore che viene offerto a tutte le squadre di Serie A da ormai un paio d'anni. L'Inter può acquistarlo sicuramente, può averlo a un prezzo di favore e vedremo se sarà questo uno degli acquisti di casa Inter. Anteprima calciomercato, il pagellone di Atalanta, Cagliari, Cesena e Chievo. Questo è l'articolo di punta uscito oggi sul nostro sito www.calcioparlando.com a firma proprio di Graziano Campi, che diciamo così andrà a ripercorrere tutte le pagelle e le vicende in vista della sessione invernale di calciomercato. Oggi prima puntata, si parte con Atalanta, Cagliari, Cesena e Chievo, poi le altre puntate verranno pubblicate il giorno 26, 28, 30 e 2 di gennaio, quindi per arrivare pronti perché il 5 gennaio partiranno le vicende del calciomercato. Graziano, quest'anno sarà il nostro inviato all'Ata Hotel di Milano per cercare logicamente di scovare qualche indizio, qualche cosa l'avevamo già data, Correa l'avevamo anticipato attraverso il nostro profilo Twitter e poi logicamente rilanciato, quindi Chiocciola Calcio Parlando è rilanciato sulle pagine Facebook di Calcio Parlando RPL, abbiamo dato in anticipo l'acquisto di Correa, adesso dovremo soltanto, diciamo così, certificare la cessione di Manolo Gabbiadini dalla Sampdoria a Napoli, certificare a che cifra, perché la Sampdoria Correa lo paga 8 milioni di euro, Gabbiadini deve venderlo alla Sampdoria, però la Sampdoria, scusate, deve venderlo a Napoli, ma dei soldi dovrà tenere soltanto la metà perché gli altri dovrà darli alla Juventus, per cui probabilmente cercherà fino all'ultimo di alzare il prezzo, perché c'è l'accordo, però non si è ancora parlato di cifre, si è parlato 12, 13, 14 milioni di euro, ma non è ancora tutto definito. Ma sì, non è ancora tutto definito, come ripeto, il Napoli secondo me ha altre esigenze. Certo, c'è il discorso che Ferrero e De Laurentiis lavorano entrambi nel mondo del cinema, quindi potrebbero esserci anche altri interessi in questo trasferimento che noi non conosciamo. L'arrivo di Correa è interessante, che può probabilmente significare che la Sampdoria ha deciso di abbandonare definitivamente la pista legata ad Antonio Cassano, che è in rotta col Parma, sicuramente lascerà il Parma a gennaio se trova un'altra destinazione. Però c'è ancora da vedere un attimino molte operazioni. Io ricordo che l'anno scorso le operazioni di gennaio furono, ti elenco le principali: Matri alla Fiorentina, Hernanes all'Inter, Osvaldo alla Juventus, Elder Postiga alla Lazio, Jorginho al Napoli, poi c'era il Milan che aveva preso Honda, Tarabt, Rami ed Estienne, poi ci fu Nainggolan alla Roma.
Di questi colpi l'unico che ha effettivamente funzionato è stato quello di Nainggolan alla Roma, e poi ci fu la trattativa Guarin-Vucinic che portò i tifosi dell'Inter sotto la sede a protestare e che quindi sfumò. Insomma, il mercato di gennaio fa tante promesse ma mantiene veramente poco. Può essere interessante solamente se qualche squadra decide di dare l'assalto al terzo posto, che in questo momento è ancora in discussione. Juve e Roma sembra che abbiano già preso il largo e quindi si siano già garantiti i primi 2 posti per la Champions League. Con la zona retrocessione che sembra addirittura già adesso abbastanza delineata, con Parma e Cesena che non sembrano in grado di recuperare, e Cagliari che comunque ha appena esonerato Zeman, diciamo che sono molte le squadre che non sentono l'esigenza di rinforzarsi in questo momento, e sono ancora di più quelle che hanno la priorità di liberarsi di giocatori che non hanno reso quanto ci si aspettava. Ecco, giustamente Graziano si è andato a ricordare quanto è successo nella sessione invernale dell'anno scorso. Nainggolan di sicuro è stato un acquisto pesantissimo in casa giallorossa, comunque c'è da considerare che Honda dopo la fase finale della stagione 2013-2014 era partito molto bene in quella attuale, però adesso il calciatore giapponese dovrà andare a fare la colpa d'Asia con la nazionale nipponica, e poi l'acquisto diciamo più importante fu quello di Hernanes, 18 milioni di euro che Toir andò a pagare di fatto allo Tito per portare via il calciatore, quindi ci ricordiamo anche il pianto proprio di Hernanes al momento di lasciare Formello, destinazione poi casa nero-azzurra. La massima serie ripartirà a gennaio, si andrà in campo fra il 5 e il 6 gennaio, l'anticipo sarà Lazio-Sampdoria proprio del 5 gennaio, poi il 6 Udinese-Roma, Chievo-Verona-Torino, Empoli-Hellas, Genoa-Atalanta, Milan-Sassuolo, Palermo-Cagliari, Parma-Fiorentina, Cesena-Napoli, poi alle 20:45 la chiusura col botto perché c'è una sfida sentitissima, Juventus contro Inter. Per quello che riguarda invece la Coppa Italia si sono definiti gli orari, gli abbinamenti degli ottavi di finale, il programma martedì 13 gennaio gara unica Milan-Sassuolo, mercoledì 14 Parma-Cagliari, Torino-Lazio, giovedì 15 Juventus-Hellas-Verona, martedì 20 Roma-Empoli, mercoledì 21 Fiorentina-Atalanta e Inter-Sampdoria, giovedì 22 Napoli-Udinese. Ritorniamo alle vicende del mercato perché logicamente col campionato fermo ci concentreremo su queste. Quasi tutte le formazioni come sempre hanno bisogno di attaccanti e ti chiedo come mai la prerogativa è sempre andare alla ricerca di giocatori in fase offensiva per il mercato di gennaio, Graziano. Ma più che altro si cerca di tenere buoni i tifosi. 2 dei colpi più importanti fatti a gennaio furono quello di Edgar Davids alla Juventus e quello di Nainggolan l'anno scorso alla Roma, quindi parliamo di centrocampisti. Stranamente di attaccanti forti a gennaio difficilmente si muovono, c'è stata l'eccezione di Balotelli qualche anno fa che è passato al Milan, e a proposito Balotelli è anche lui rientrato di prepotenza sul mercato e potrebbe essere il giocatore che nessuno vuole ma che nessun tifoso vorrebbe nella sua squadra, ma che tutti i presidenti cominciano a sognare, perché può essere l'investimento a costo zero, potrebbe arrivare in prestito e potrebbe fare la differenza in un campionato come quello italiano, dove le difese non sembrano particolarmente brillanti. Ti cito un po' di attaccanti che sono sul mercato in questo momento. Abbiamo Dennis dell'Atalanta, Balotelli l'ho già detto, Cassano, Giovinco, Zaza, Cessi, Torres, Gabbiadini. Insomma, praticamente sembra che potrebbe partire un domino che può stravolgere completamente la Serie A in attacco. Eppure sono le difese quelle che sono le più bisognose di rinforzi. La difesa del Milan non mi sembra brillante, quella dell'Inter nemmeno, la Juventus con il passaggio alla difesa 4 ha avuto anche alcune difficoltà a livello di infortuni, quindi potrebbe andare sul mercato per rimpiazzare Barzagli che è stato fermo a lungo, così come Cáceres. Il Napoli ne abbiamo già parlato, la Roma ha perso Castan per tutta la stagione, ha fatto entrare Manolas e Astoria in estate, ma potrebbe aver bisogno comunque di un terzino perché Balzaretti anche lui si è infortunato. Insomma, tutti a cercare l'attaccante per soddisfare la piazza, ma in realtà è in difesa che bisognerebbe lavorare moltissimo. Per quanto riguarda alcune operazioni, ad esempio c'è quella di Torres che non ha convinto quest'anno
e che il Milan sta cercando a tutti i costi, in tutti i modi di piazzare da qualche altra parte. Potrebbe esserci una sorpresa per quanto riguarda proprio il Milan, che in queste ore sta comunque sentendo sotto traccia il Sassuolo per sapere se c'è la possibilità di disturbare la Juve su Zaza. Cedere Torres per arrivare a Zaza potrebbe essere un colpo per il Milan, con Zaza, che comunque è tifoso milanista sin da ragazzo, che comunque vuole venire alla Juventus, ma si rende conto che una grande squadra non si può dire di no. E vedremo che cosa succederà. Giustamente ha segnalato il nome di Balotelli, però segnaliamo anche l'intenzione di Cerci dalla Spagna di tornare in Italia, così come dal Guangzhou, dalla Cina, sia Gilardino che Diamanti potrebbero tornare. Il problema logicamente sono i vari ingaggi, e ingaggio che blocca anche, diciamo così, la cessione in prestito del Milan di Torres, considerando che l'ex attaccante delle Chelsea e del Liverpool porta a casa qualcosa come 4 milioni di euro netti all'anno. Queste, diciamo così, le varie vicende di mercato che logicamente andremo a vivere in diretta, cercando poi di dare, azzeccare anche magari qualche anticipazione. Nell'arco della scorsa stagione qualcosa eravamo anche noi riusciti a portare a casa, e logicamente cercheremo, Graziano, di vivere un ambiente abbastanza particolare, perché tante volte si dice che magari a lato hotel e quindi a calciomercato si vive soltanto di fumo, invece però si è visto che qualche volta viene proprio intavolata magari all'improvviso una trattativa e poi veramente poi viene realizzata. Ma guarda, io seguo il calciomercato da tantissimi anni. Penso che la cosa più importante sia dire che i tifosi si devono divertire ascoltando sia i giornalisti che si occupano di calciomercato, sia leggendo le notizie dei propri giocatori preferiti. Per il resto purtroppo molto spesso ci sono illusioni, ci sono promesse che non vengono mantenute, ci sono stranieri che arrivano e deludono, però comunque è un mercato affascinante. E io penso che sognare non debba mai essere vietato. Certo, bisogna prendere tutto con la giusta ottica. Assolutamente, i sogni è una delle poche cose che per fortuna non ci sono state ancora tolte, cerchiamo di non toglierle, soprattutto considerando che oggi è la vigilia del Santo Natale 2014. Con questo siamo arrivati in conclusione della puntata numero 440 di Calcio Parlando. Il prossimo appuntamento è per lunedì 29 dalle 13:30 alle 14. Andremo logicamente a ripercorrere così quanto è successo nella stagione, poi andremo ad anticipare anche le vicende del calciomercato e poi un riassunto sul campionato cadetto. Ricordiamo che oggi la Serie B è in campo alle 12:30 con Crotone e Frosinone, poi alle ore 15 le altre gare della giornata numero 20, Bologna Provercelli, Brescia Bari, Carpi Perugia, Cittadella Catania, Latina Virtus Entella, Pescara Varese, Spezia Virtus Lanciano, Ternana Modena, Trapani Avellino e Vicenza Livorno. Con questo siamo arrivati in conclusione della puntata di Calcio Parlando. Da Daniele Madasi e Graziano Campi, un ringraziamento per averci seguito, buone feste a tutti i nostri radioascoltatori e soprattutto anche ai nostri registi che anche oggi porteranno avanti tutte le trasmissioni di Radio Padania Libera. Avete ascoltato Calcio Parlando.